ha una particolare forma di eleganza la dignità proprio lì dove meravigliosamente stride la gentilezza di un ramo inchinatosi al tempo ormai dimesso il riso l'animo esposto al vento sembra un piccolo seme disarmato in balia della gente che forse non nota niente la bellezza nelle sfumature del silenzio la cautela timida del cielo prima del tramonto la sua compostezza lenta prima del commiato la reticenza del fiore impacciato per paura di fiorire e la veemenza del suo bisogno di riconoscimento fino a sbocciare anche il mio sguardo mentre raccoglie contrasti della vita e sorride grazie a tutti